Bene raga, benvenuti in questo nuovo video Oggi vi voglio far vedere una cosa carinissima Partiamo con lo stemma nel mio canale Guardate, lo stemma nel mio canale ragazzi E poi la targhetta che ho scritto Il mio pic... perché voi lo vedete rincontrato Il mio piccolo allevamento Vincenzo.0 Iscrivetevi se non l'avete ancora fatto Questo qua è il mio profilo e questo qua è il mio nome Oggi vi voglio far vedere, è appena uscito, indovinate il pullo Ci vediamo dopo, faccio partire la sigla ragazzi E ciao belli, a dopo Perciò ritornati ragazzi Come vedete questo, guarda ragazzi io metto la mano dentro Ancora non vola Aspettate vi faccio vedere Questo ragazzi è ancora un pullo, vedete? Ancora non vola, è appena uscito oggi dal nido Volare non vola, però se ti avvicini la mano ti attacca A prima cosa Spero che vi piace ragazzi, iscrivetevi al mio canale se non l'avete ancora fatto Ecco, qui abbiamo l'oro Le tre uova Questi due L'oro Quei due là Questo qua E questo che sta mangiando Questa volare l'ho fatta io ragazzi Con il filo di ferro Si vede? Ho preso l'arretto e l'ho fatta io Iscrivetevi al mio canale Lasciate un like Ciao belli Ciao belli